Riffal Vedi che butti il vino Arattura del fuoco Arattura del fuoco Minchia stanno facendo Ma stanno impassando Che cazzo Ma che cazzo fai Che è un bracetto l'acqua lunga? No minchia, vediamo che questi qua ci prestano il La griglia L'affissiamo Ma fai Andate a dirgli di accenderci il fuoco Si vede che ci vende un po' di fuoco Si vede la differenza Con il bicchierino Ma su Google Accenderò un fuoco E dire che eravamo Arrivano con le frasche Minchia, quelle con il pallio Ma tu frasche sta arrivando con gli alberi Ma sai perché non prende? Dobbiamo accendere il fuoco Perché non è terra calabrese Ma sai perché? Ma che cazzo fai Sta prendendo Stanno arrivando Non ti preoccupare Mi sono intossicato Quando arrivano loro Non si sa come va a finire Stanno arrivando Ma dove sono le frasche? Ho trovato Andate, andate Oh, devi venire Forse di tariffa